C'è una mummia col pompa eh? What? What the fuck? Sei fortissima Oh, qua si sparano i bastardi Accadono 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 Questo picco non è di qua Io qua dentro Infatti la ragione ho Fatto uno Tappato Qua gente Qua anche Sparano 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 Il volo è un porto Spintato? Dieci Ehm Ok Lo vedo Il tuo è carcato Il tuo è carcato Vado vado Aspetta che mi faccio Le tue shot E qua Non posso Non poter guidare Occhio che non vorrei Arrivarsi da te però Un D2 white Hai fatto tranquilla Ce l'ha comunque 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 la mia L'avevo craccata La tua pure L'avevo craccata Cazzo Qua da me è altro che Aspetta Hai un altro team C'è il charge Leva oro Tieni che cazzo Il problema mio è che Non ho posto Non ho po' vita io Tieni Chiudo io Shield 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 E shield A cazzo Io sono dall'altro lato Oh porca troia Posso Devo sparare Scallo sotto il culo Ma Ma che stanno facendo Quelli raga Ma sono fuori Ma perché Che è Questo ha problemi Ragazzi Palesemente Arrivo Coglione Dai l'avevo Predictato Fili puttano Ma sono camperati Come delle Pussi Cioè Dove C'è la nave 24 24 Sono due Ma sono Cioè Boh Non ho capito Sono lì da tre ore Occhio a macchina Anche qua Guarda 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 Dopo 54 E' un Noccato Ma L'altro È in macchina Sì Vabbè Lo puoi fare Tranquillo È morto Ho fatto la Cagasbura E l'ho calvesata Borgo Ok Hanno jumpato 22 Eh sono là Da Che la jump Sarebbe da Boxarla Ma non rischiamo In tempo Mi sa Dopo 36 È rimasta La sola Ok Bene Boxata la jump 100 Fatto 52 Il mio Carcato Toccato I cazzi che mi sparano Da fuori safe Ma cosa fanno Questi Fuori safe Sì Sì Devo farmi una big pot Però io Ma more Mi distruggono Mi distruggono Mi distruggono Mi stanno laserando Tranquilla 34 No no Il P90 no Però il P90 no Il P90 no Sì È tranquilla Che c'è Minchia Ha soft aimato Sulla mia testa Allora Quest Ah no Tu mi hai rotto il calzo Ti giuro Quello là Mi ha rotto il c***o Fatti una vita Cos'è il c***o Corto Dio Dio Di un Dio Spero che te lo infilino Così forte Che Dio Madonna Devono scelti le hemorroidi E devi morire sul colpo Su GTRP Devo guardare Whatsapp Girandola Ora lo guardo Aspetta che sto facendo Una cosa importante Non ha paura Demone Demone Hai fatto la casburra Anche tu Dai dai Ah ok scusa Mi rimpiazzi Va bene Non lo sapevo E' senza demoniaca Hai visto a Marti E' senza demoniaca Dai svegli Questa ha un ping che è Che Questo Questa Che Come Che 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 Sh Che posso lutare ma ragazzi questo è quello di prima con la OG cioè non ne posso più ma continuerei volentieri raga di chart visto che me la sto giocando bene però mi sa che andrò di spas non Sì Quanta roba ripreso Sì Troppa roba Sì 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 Zitti raga Sono un demone E questa è la verità I demoni che mattono fino alla fine Sono 1v1v1 raga 1v1v1 ragazzi 1v1v1 raga Credo nelle tue potenzialità Amore mio È il momento di pubblicare un video su youtube Amore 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 Sì Grazie a tutti.